Il Po torna a mostrare i propri muscoli. Dopo le abbondanti pioggi dell'altro ieri in tutta l'ovest della Nord Italia, il fiume torna a salire. Pensate che solo due giorni fa era sceso a 3 metri e 50 il livello del Po segnato a Piacenza, questa mattina di nuovo sopra i 5 metri ed in crescita. Uno spettacolo veramente bellissimo, quello del Po in piena con questa massa d'acqua che scende a valle che veramente fa tanta paura. Non dovrebbero esserci grossissimi problemi nelle prossime ore anche se la crescita continuerà, seppur in modo abbastanza limitato perché ieri non è piovuto in tutto il nord-ovest.